Ciao a tutti e benvenuti ad una nuova puntata di X-Lab Podcast, il podcast che nessuno ha chiesto, ma di cui tutti avete bisogno. Oggi, come potete vedere dalla mia maglia, avremo Vasco Rossi. No, invece no. Invece abbiamo fatto di meglio, abbiamo la fusione tra Vasco Rossi, John Cena e Claudio Bisio. Abbiamo qui il re del trash veneto, Alex X. Dopo la sigla. Prova a parlare? Sempre troia. Perfetto. Ed eccoci qui ragazzi, tutti insieme con Alex X. Cioè, come ti possiamo descrivere? Intanto tutto bene? Sì, grazie. Alex è, diciamo, uno dei pilastri del trash italiano, del trash veneto. Ci vuoi raccontare intanto la tua storia, da dove vieni, da dove nasci e Allora, quando nasci soprattutto? nasco lontano 15 settembre dell'87. Ok, dove? Adoro. Provincia di Venezia. Non si è cambiato, però di Perché quattro adoro in Italia. 4 dolo ci Mm. sono. Ah sì? Uno in provincia di Venezia e le altre? Uno in Teronia, Ah. uno in centrale, l'altro mi sembra è parte di Piemonte, però. Ah, ok, bene, ok, Questi ne adoro, dici che esatto. Diciamo sei proprio dolese sia di nascita e hai sempre vissuto ad Olo, sì, giusto? E la tua infanzia com'è stata? ma è normale, come tutte. Andato da 3 anni all'asilo, alimentari, medie, quello. Che tipo di bambino eri? No, molto tranquillo, però già avevo già un'inclinazione musicale elementare, facevo un piccolo blues. Facevi un blues? Eh. Metto delle parole senza senso tutte insieme, una musichetta che mi in testa io. Ma componevi o scrivevi? Scrivo delle righe, ma non erano musica come la musica che ho fatto dopo. Cioè, quindi dico, a 3-4 anni cosa vuoi scrivere? Aspetta, siamo andati elementari, scusa, di asilo. Fine dell'asilo prima elementari. Ah, ok, ok. Quindi Cioè dico, tu gli ultimi anni dell'asilo, quindi avevi 5-6 anni, ascoltavi blues. no, però io canticchiamo che cose in blues. Ok. Poi ti dico, è stata una fase passeggera, Che artisti è che ascoltavi, ti ricordi? ma ho fatto un po' di tutto come sempre. Influenza di mio padre, che i miei sono antichi, mio padre è del 59, mio padre è del 58, io del 59, quindi c'era il blues rock in quegli anni, capito? Ok. C'è musica, era tutto un misto in quel periodo, ho detto in modo volgare, quindi avevo un po' di infinatura generale, capito? Ti ricordi qualche artista, qualche nome che ti ispirava in quegli anni, no? No, Dove le perché ascoltavi nelle musicassette? non ne già dischi, Nei giradischi, ok. aveva i nomi dei dischi di vinile. Ok. Quindi comunque tu sei figlio unico? Sì, sì. Sei figlio unico, quindi nasci da... Com'era la situazione in casa? Tranquillo, normale, Tuo papà sì, lavorava in comune? non hai ragione, Ah, era regione, ok. è una casalinga. Ok, quindi insomma hai avuto un'infanzia tranquilla. Poi invece le elementari le fai sempre là a Dolo, Sì, sì, giusto? vicino a casa. Come le passi? Che tipo di bambino eri? Ah, tranquillo, buon studente, non ero un genio, ma neanche una scopa, una media. Insomma, E poi avevo seguito in parte, quindi esatto. anche se non li copiavi spudoratamente, Quindi diciamo tra elementari e medie eri comunque nella media, non sì, eri né troppo bravo né nella troppo... media, sì. Ok. Quali erano Ehm, le materie preferite? Cosa? Materie preferite? Sì, Storia e scienze, storia e scienza ti piacevano. uso tuttora. Ok? Quindi, ovviamente, le materie non sono un cazzo di vita. Esatto. Anche la matematica ero bravo, eh. Beh, diciamo quanto poi ti è servito quello che hai fatto a scuola con la vita reale poi. Un cazzo. Ecco, quindi sì, insomma, le altre Così, materie. allora, come provando a fare una frase di Gottardo, studiare
non so niente. Ecco, benissimo. Cosa Ascolta, sai? Il nerd scrive, fa dei calcoli, il resto non sa. ok, e avevi quindi, passiamo alle medie, fine elementari, medie su 10 anni, hai qualche hobby, qualche interesse particolare? Vediamo, guarda, pattinaggio come sport, Ah, facevi non è patinaggio? acrobatico. Patinaggio acrobatico. Allora, Ah, c'è a allora, Dolo, c'è la pista di patinaggio, c'è ancora. sì, c'è quello, ma faccio sport con Claudio e Giovanni Conte. Ok. Loro facciamo il corso acrobatico, ma lo facciamo insieme. Ah, Giovanni lo fa ancora, tra l'altro, mi sembra. Io non ho visto da poco. No? Ah, da poco, però. Adesso fai l'insegnante di pattinaggio. Ah, e Giovanni fa Hai l'insegnante. insegnato pattinaggio fino a 2 anni fa, poi non so. Ah, ok, ho capito, va bene. Cioè, so che faccio quello, Quindi poi, ci vuole faccio il corso no acrobatico. ok. Vedo che delle medaglie, Ah? vedo che delle medaglie. Ah, sì? Ah, Andato in Giappone tempo fa mi ha raccontato, mm. che hanno messo l'albergo vicino a un bordello. Sentivo, e poi andiamo in te. Vabbè, te lo Perfetto. giuro, Sì. questo taglio che Ah, vabbè, mettiamo lo stesso. Ascolta poi vicino dopo. Giovanni Conte, vai. Quindi fai questo percorso qua, poi finisci le medie. Sì, però dico, dalla terza superiore ho avuto una mia piccola parentesi rock. Ok, aspetta, quindi tu finisci le medie e poi vai alle superiori, Sì. giusto? Che indirizzo scegli alle superiori? Ho scelto di fare l'aziendale qua ad Oro Musati. Economia aziendale? Sì, cioè, Vero, sì, gestione, no, eh, gestione aziendale, sì, vabbè, aziendale, ho capito. eh, Ehm, commerciale, per esempio. ok, ma l'avevi scelto tu questo indirizzo? Sì. L'avevi scelto tu? Non ti era stato consigliato da Ma insegnanti, scusate, genitori? insegnanti, Mm, oppure quello, oppure scientifico, ok, però io ho iniziato matematica. sì, Era esatto. bravissimo in matematica, però non a livelli. Ho capito. Quindi tu vai alle superiori, cos'era? 5 anni, sì, davvero, sì. 3 più 2. 3 più 2, là come passi quel periodo là delle superiori? No, va bene, dai, mi sono amorosa, non so le robe. Sì, che tra l'altro Questo, gira voce che Alex X diciamo, ha schiacciato più di qualsiasi altro membro dell'X Lab 3 Squad, può essere. mm? Cioè, se quello che ne ha Ma più di diciamo tutti che dei. più conato è la sufficienza. Eh, più Meno di avete. Bonso, perché lui, Bonso è Ah, già meno di diverso. Bonso, No. ok, perché Perché Bonso sentivo. è un vincitore seriale. Ah, ok. Quindi diciamo che tu sei sotto al Bonso Eh, e al Monti dove lo mettiamo? non premuto. Pervenuto. Ok, comunque quindi hai già la ragazza alle superiori, quindi. Sì, come tutti. Beh, oddio. Non tutti, vai tranquillo. Allora, io prima che dopo. Dopo la E. settimana? Ok. Quindi fai le superiori, come va là? Cioè, come ti rapporti con i tuoi amici in quel periodo Quelli dei là, compagni di classe? compagni di E tutti classe? in fila io adesso male. Non hai avuto un. Ma tutti qualcuno uno dietro l'altro. Ah, sì? Quindi non andai molto d'accordo con loro. Me ne sbatte sempre sotto il cazzo. Ah, ok. Io te la tengo le mie amicizie per la scuola perché amici di scuola non il cazzo. Ok, quindi avevi più amici fuori dalla Sì. scuola che dentro la scuola. Sì, qualche conoscenza, ma niente di che. Ho capito. In grande classi qualche amico conosciuto nella vita, ma mai amiconi. Ok. Quindi tu fai le superiori, e sempre là, e inizi e finisci là, Sì, giusto? Ok, fai i tuoi 5 anni e ti diplomi. sì. In questo frangente hai avuto altre esperienze, qualche hobby o qualche esperienza legato poi al tuo percorso musicale? Guarda, Hai detto che hai avuto una parentesi rock, sì. ma avevi una band Sì, ma ti dico, è stata una band quella da, come si può dire, che quelle, non è mai andata in porto? diciamo che erano quattro amici che si parlavano e basta. Quattro amici che? Si parlavamo e basta. Ah, ok, ok, ho No, capito. perché noi abbiamo fatto anche qualche canzone. Mhm.
praticamente erano io, un amico di loro Ok? e un amico da clinica. Ok? E il manager è il nostro amico di loro. Ok? Allora, praticamente, cosa si chiama? ADD. ADD? Quindi sai tutti i nomi nostri. Ah, giusto. Ma tu suonavi uno strumento o cantavi? Sono basso e voce. Ah, suonavi il basso? Ok, ho capito. E appunto che... Ma che tipo di genere c'è? Qualche canzone tua? No? Avete registrato qualcosa? No, perché diciamo erano proprio Nello Sboro versione Veneto. Ah, beh, perché scusa, c'era sudamericani Radio Sboro, scusa. Aspetta un attimo che No, stai toccando qua, mentre me ne sbrighi tutto, aspetta. Non lo sto. no, questa versione proprio Nello Sboro diciamo in Aspetta, Veneto aspetta, proprio. aspetta, aspetta. Ecco qua, meglio sì. Vai. Però lì diciamo non aveva il mio confronto. Cosa? Nello Sboro diciamo non aveva il mio confronto. Ah, ok, quindi era abbastanza blasfemo come... No, erano solo 8 porco di uno di Stato. Ok, vabbè. Scusate, chiedo scusa a tutti i cristiani. Vabbè, dopo pippiamo. E quindi hai fatto sto percorso, Sì, ma quindi è durato, 4 cioè, anni, 4 anni, quindi dalla prima superiore, la no, terza, la terza media, la terza superiore. terza media, terza e questi tuoi colleghi musicisti li hai più sentiti? Sì, ma Non avete più fatto nulla insieme? no, più che altro per motivi, diciamo, attriti molto professionali più che altro. Ho capito. Perché cioè, io facevo i test, eccetera, e adesso deve essere lui il capo della band. Ok, E il batterista quando arrivava, perché faceva le gare di cross, quindi arrivava quando lui voleva. ok. Quindi non c'era molta intesa, diciamo. No, cioè, sì, non mi intesa, però c'era appunto che sto qua, Mhm, era sumoroso che non poteva diventare il leader. mhm, Allora mi ha rotto il cazzo, mi ha detto di finire a suonare, mm. ho preso l'accendino, mi sa di testa. No, i testi di Alex X, che tu hai un quaderno, cioè un raccoglitore con tutti i testi di Alex X. Quello Pensate che io non so dove in sia finito. garage ho un reperto storico, ho una fotocopia del testo di Zero, con tutte le scritte. Beh, Alexis scriveva i testi a computer, poi te li stampavi, giusto? Parlavamo che hai fatto queste robe qua alle superiori, sì, hai fatto questo... Aveva un nome questo gruppo? anni di. Ah, ADD, ah, proprio così si chiamava, ADD. Ma quindi eravate Alex, Daniel? Daniel? Daniele. Daniel e Daniele, ok, ho capito. Si deve, ormai, quello non li vedo proprio più. Ah, ma non li vedi proprio più? No, ti dico, Daniele ho visto, avevo 18 anni l'ultima volta, ma sul giro poi sono più visti. E invece l'ho visto qualche mese fa in Mega. Al Mega, ok. E tanto adesso è sposata, quindi. Ricordiamo che Iron, vabbè, quando intervisteremo Iron, o forse l'avete già vista l'intervista sua, che va al Mega a prendersi il caffè a 40 centesimi perché costa meno. Vabbè, questa è un'altra storia. Comunque, e sai se loro hanno continuato con la loro carriera musicale Ci oppure hanno provato, però non sono riusciti a. sempre nel rock comunque? Sì, Ok. ma cioè, perché loro non c'erano più, loro non c'era intesa. Mentre le prime gare non trovavano un bassista che stasse a loro. Ah beh, giusto, mancava il bassista, quindi avevate te basso e voce, poi loro due cosa facevano? Una chitarra e l'altra batteria. Chitarra, batteria, ok. Sì, sì, C'è sì. un base. Sì, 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 sì. eh, C'erano trovato dei bassisti, però non li conoscevano. Ok. Quindi tu dopo finisci le superiori, quindi ti diplomi in economia, giusto? Sì, c'era una gestione aziendale di edizione musico. Ok, No, sì. ok. E quindi siamo nel E dai mondiali? 2006? Sì, Nel 2006. sì. Quindi poi da là tu nel frattempo eri fermo completamente con la musica per dire, quel Sì, periodo là. ascoltavo gruppi, no, sentivo i concerti, ma A livello produzione eri ero fermato. zero. Poi da là cosa fai? Ti vai Dopo, all'università o vai a lavoro? No. no, Anno sabbatico. no, bisogna partire di fare l'università. Eh.
ma dopo no, Non hai più ho continuato. fatto Quindi, test ingresso, ma poi basta pesante. ah, ok, ho capito, quindi ti sei fermato là. Sì, sì. E quindi quando è che hai avuto la tua prima esperienza con la musica? Che hai detto provo a fare qualcosa con la Quando musica? mordevo il cane? Cosa? Quando mordevo il cane? Scusa, Così, ma che anno era? Cioè quando? Scusa, se hai finito le superiori, poi quanto è passato quando hai fatto la prima canzone? 3 anni, Dopo 3 anni. nel 2009. Ok. Prima in realtà il cane nel settembre del 2000. Sì, ma come mai? Cioè, da nulla hai detto faccio una canzone, come è nata sta roba qua? Cioè, mi viene la depressione della perdita. Ah, hai avuto una, no, hai avuto una storia d'amore? No, la morte del cane. Ah, ok. No, è dove il lutto, cioè, Ah, lei. E quindi hai avuto come valvola no, di ho sfogo? scritto Kamehameha. Ok, come valvola di sfogo. Eh? La tua prima canzone con Kamehameha. Ma Dopo da lì ho scritto delle canzoni per il liceo, sia il liceo lì, che erano delle canzoni per il liceo, ma tu scrivevi e basta, quindi, solo sì, le ho scritto, scritte così per, come senza una base musicale proprio praticamente. di getto. Ok, quindi solo scritto. E le ho scritte per il liceo, Trice, ok. che è un'associazione tipo il Portico Mm, di Piove che mi hanno chiuso per l'idea di mobiliare il posto, poi non so come è finita. ok. E dopo lì ho scritto Italian Style, Aspetta, fermati un attimo. Sì, ok. Sinistro. poi è Quindi, nato, aspetta, sì, ma tu hai solo scritto testi, quindi, in sto periodo dopo è qua. arrivato The Viper, DJ Viper, ok, con le che era il tuo, basi, il tuo produttore, era DJ esatto, Viper. il DJ, con le basi, Ma te le faceva lui o te le passavano, non no, c'è capito? lui, Quindi era un produttore. sì. Eh, E poi da lì tutta storia. storia che raccontiamo ai nostri amici che ci Dopo stanno abbiamo fatto, ascoltando. dopo, a giugno abbiamo fatto il premiere come ho conosciuto questo personaggio. Ok, parliamo bene, aspetta, andiamo un po' più lenti. Quindi tu nel 2009 Lui inizi a dice che, scrivere, inizi a scrivere testi, quando è che arriva DJ Viper a dirti facciamo una collaborazione, facciamo questi allora, testi delle canzoni? ho cominciato a scrivere nel fine 2009. Fine 2009, ok. Il premiere è stato nel 2010, giugno. Ok, sì, quindi già dopo 6 mesi fai il tuo primo concerto. E a gennaio Ok. è venuto fuori il Viper. Ah, quindi è stato un periodo Immediato. molto breve, sì, Sì. sì, ok. Io adesso non mi ricordo, quando tu hai fatto, quindi, scusa, quindi tu da dicembre 2009 fino a praticamente giugno 2010 scrivi i testi con le basi che ti produceva DJ Viper Sì, e non hai mai inciso niente ovviamente in quel periodo là. no. Hai fatto il tuo primo concerto da Recom Rap, com'è che è nato sto primo concerto Non è qua? come rap. Sì, Non è nato, è nato come, è nato prima M come metal per promuovere i ah sì, gruppi è vero, metal della zona, come certo. Teodasia, Sì, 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 sì. che quindi Claudio, presidente del Catalano, però creiamo anche un altro evento per le nicchia del rap, perché abbiamo, perché ci sono tanti rapper qui in zona, fare un pubblico di nicchia per fare questo evento che vediamo come va. Certo, E era come rap, come sai, ha avuto un successo sì, non molto, indifferente sì, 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 e abbiamo continuato in quella linea. ok. Andare come rapper, come due, poi 2.0, poi una loop, Aspetta, chilometro. andiamo più piano. Quindi diciamo che R come Rap è stata la prima edizione di un'associazione di volontariato alla No, fine. no, sì, è sfruttata da volontariato. Ok, Però erano tutti artisti esterni. esatto, e ha fatto questo serata, anzi giornata alla fine, perché partiva già Sì, dalle con 18 Contest, non so se sbaglio, no, con DJ7. con i DJ7, sì, e c'era sto festival ovviamente gratuito, Non dove aveva, si è... non aveva il gratuito neanche. Eh sì, esatto, mi ricordo una perla che al secondo Aere come Rap, alla seconda edizione, è stato uno degli organizzatori che gli fa Alex,
cerca di non andare ubriaco come le ultime volte. E No. Alex gli fa, ma è successa una volta sola? Sì, e quanti concerti hai fatto? Uno, ecco. Quindi... No, Però, tralasciando questo, ti ricordi la prima edizione chi eravamo? C'ero io? io, te, Alla prima edizione eravamo forse in 4 4 o artisti. 5. 4 o 5, sì. Masseo mi sembra. Ma se era da Milano può essere, sì, che forse l'avevo contattato io. Poi Non so in quell'occasione chi mi aveva contattato, non mi ricordo, forse proprio Claudio Claudio. mi aveva contattato per partecipare. E chi altro? Forse il Chele o Gettone, forse, no? No, forse era l'edizione Lettore dopo. c'era dopo. Ah, forse c'era qualche altro gruppo che non conoscevo, Mm. non ricordo. Ok. Comunque poi questo evento si faceva praticamente ogni giugno, Sì, ogni metà no, i giugno primi di giugno. ogni anno. Secondo me l'hanno fatto il 4 giugno. Sempre comunque giugno c'è già. Sì, sì, Prima comunque del soggiorno in montagna dei porti. l'abbiamo fatto per 5 anni, credo. Non sai, 4, quanto 6 anni. Ok, forse l'ultimo non ero venuto. sì, c'eri. Sì? Sì, che c'era anche Aga. Sai che Ok. ricordo? E poi mi sembra che non ho più fatto perché la gestione era, cioè, c'era chi C'è lavorava, stato non problemi, c'era, sì, c'è stato problemi con... l'associazione. Ok. Quello ti spiego dopo in privato. Va bene, ok. Comunque, quindi adesso volevo chiederti, il tuo successo più grande, almeno credo, è stato il mio club. Sì, Quella canzone era stata fatta prima, è stata fatta dopo, però il primo era come rap. sì, diciamo il secondo, non dico terzo. Quindi credo che ti ho fatto, deve essere uscito, 2012, 2012. è uscito dopo il video di Iron, sicuramente te l'ho fatto dopo. 2012 non sbaglio. Quindi inizialmente tu al primo Are come rap avevi portato quella canzone là? No, Non ce l'avevi? Era una no, novità dal secondo? sì. No, in realtà l'avevo scritta ma non l'avevo mai cantata. No, perché ci siamo conosciuti là L'ho uscita nel 2010. direttamente al Sì. concerto. Ok, quindi non ci Dovevo fare un siamo... po' professorino. Ah? Fare un po' da professorino. Fatto il No, fessolino? per fare da professore. A te? Eh? Dopo presa in culo perché era persona. Tu Non mi vai lì con la ricordo. macchina, poi mi Ah, lo sì, faccio. sì. Vediamo se avevamo uno sketch e mettiamo l'entrata che avevo fatto a quel concerto. Era quello, sì. Sì, il primo, Ok, con la panda. esatto. Che c'era, aspetta, mi ricordo, c'era Erma Medrano a presentare quella sera Cinco là. Gozzo. Esatto, sì, Anche sì, le sì. foto Sì, sì, sul sì. telefono. Infatti c'era il tuo profilo Facebook che poi hai levato. Per motivi... Diciamo che ho... Possiamo spiegare ai nostri amici cosa è successo? Diciamo che ho stato bannato perché l'algoritmo mi ha detto che ero troppo offensivo. Hai caricato una foto offensiva? No, diciamo che ho scritto delle frasi non tanto piacevoli, allora mi ha bannato per blasfemia e insulti. No, appunto che erano tutte le ragazze a partecipare, ma tutte, e non so, non ho tempo, eccetera. Dopo l'abbiamo fatto e il giorno dopo è iniziato tutto e mi ha detto da fanculo. Certo, certo, Perché, cioè, ti chiedo un'ora, in 3 mesi, quattro la trovi? certo. Non ho tempo, e mi sai del puttano, e mi gli esami, allora vendete a Comunque fanculo. diciamo che là, per quanto poco, era un po' un declino, Sì, perché eravamo, avevi fatto comunque i video di il mio club, che è stato il tuo cavallo di battaglia per praticamente tutto il tuo periodo. zero, Zero, Italian Italia Style, e Style, questo innamorato. innamorato. Sì, sì. Innamorato perché altro diciamo che è stata una cosa di San Valentino per un po' immortale, diciamo, finito per mm, dare un po' contentino al pubblico femminile. Certo, certo. Ok, quindi tu da 2009 fino a... No, beh, e fino a quando è che scrivi alla fine effettivamente? 2014-15. 14-15 fai il tuo ultimo, scrivi la tua ultima Sì, canzone. poi sai che mi sono ritirato per motivi di salute. Sì, voglio di raccontarceli? Ah, sì, mi sono tenuto perché avevo un problema cardiaco, un aneurisma aortico.
Per chi non lo sa, l'organizzazione della aorta si dilata troppo, il rischio di rompersi e quindi emorragia interna. Scusate. È l'allergia, scusa. No, e quindi praticamente ho dovuto fare un intervento a cuore aperto e il match mi ha sconsigliato caldamente di fare musica. Io come un coglione dopo 6 mesi ho fatto vedere come rap al No, mondo. mi ricordo che c'era una scena di 3 su Rim 2, quello là che stavamo giocando a calcio, che una certa, non mi ricordo se qualcuno ti era venuto addosso o No, cosa. no, Ah, era... hai avuto un infortunio. E poi, come non contento, il giorno dopo ho fatto vedere come rap al portico e dopo visita che ne ho detto, vuoi cantare? O vuoi vivere o vuoi morire? Quindi vai col canto. Ho dovuto bloccarmi. 2 anni fa ho avuto un nuovo intervento al quale stavo della aortica e poco dopo ho fatto la risata cardiologica e ho detto vai, torna poi a toccare, torna a cantare. Quindi hai avuto uno stop a livello di salute, ecco, Sì, diciamo. ma adesso posso tornare. Ok, ma vuoi deliziare i nostri fan di qualche, cioè, vuoi ritornare nella scena oppure comunque stai tranquillo? Cosa vuoi Beh, fare? c'è tanta gente che mi quando torno e allora il pubblico chiede, Ma torniamo. ci sarà un nuovo pezzo da Alex X, quindi Ah, tornerai a scrivere? probabilmente scrivere forse no, ma ho qualche chicca da sganciare, qualche nuova bomba. Sì, ma se non scrivi, che cazzo Ne fai? ho, ne ho 87 a parte. Ah, ne ha 87, quindi è un riciclo dei testi vecchi. No, sono ancora tutti là in cantina che Eh, tiriamo fuori. Adesso diciamo, ne hai fatti 6, più, vabbè, qualche collaborazione, diciamo. ho tanti testi, qualche ne entra uno. Quindi sì, diciamo che ne hai quasi 70 di buoni, Ne ho 71. ne hai 71 di No, liberi. 82. No, 81. 81, vabbè, insomma. Quindi andiamo per qualche annetto. Diciamo che ne hai da riciclare, dai, No, quindi. ne ho parecchia carne al fuoco abbiamo. Ho capito. Ok, vuoi raccontarci qualcos'altro? Poi di qualche, non so, qualche... poi aspetta, tagliamo, come posso dire, qualche... Se tu vuoi Mm. raccontare qualche evento, cosa è successo, qualcosa, qualche episodio. Ah, aspetta, te la rifaccio. Ok, hai qualche altro episodio da raccontare insomma, durante il tuo periodo artistico? No, ecco, ho avuto ho fatto 2 o 3 partnership Mm, con i Chum Chums mm. da chilometro. Cosa vuol dire? E c'è mi hanno invitato nel parco ad andare con loro. Ah, ok, sì, E sì. poi ad Arcade, a Treviso, anni Mhm. fa, ho cantato con il Matera a You Club. Ah, ok. Sono andato in Matera. Sì, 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 ok. Diciamo che è stata ad Arcade a studiarlo, ero ancora col Friuli, quindi nel 2014. Ok. Volevo chiederti un'altra cosa, ma l'abbigliamento che usavi durante i tuoi concerti, come Eh, mai? Come ti è venuto un certo tipo di abbigliamento? c'è la catena La catena con la roulette, la e la bandana? bandana era quella di Lorenzo Cherubini che ce l'ho. Ah, ok, giovanotti. Quindi è uno dei... avevo i guanti e il faccino, quelli li ho riciclati da palestra, Avevi un certo che di wrestler all'epoca. perché fan di Hulk Hogan che era tornato con gli anni di tutto l'Orfeo e ha fatto i concerti, allora cioè, è tornato in house Hulk Hogan, poi c'erano tutti gli altri tatuaggi, John Cena, Battista, Triple H, e sembra come se già mio papà seguiva wrestling, faceva ancora catch, con il famoso Antonio Inoki, poi gigante, Dario Maschio, Ok? e quindi sono cresciuto con il wrestling, capito? Ok. Quindi ho avuto anche una evoluzione anche familiare con il wrestling, capito? Mhm. Quindi ho dovuto trasmettere alcune cose del wrestling, come la crop chop, questa, Esatto, esatto, la presa club shop. Generation X, Ok?
che facevano questo su che... E Esatto. allora, sto dicendo, siccome Alex X, allora la X è usata... Comunque, questo è... Se mi vedete che ho combinato il nome Alex X, giuro, non Come lo è nato il so. tuo nome? Non lo so, Non lo lo giuro. sai. Non lo sa nessuno. Dai, eri ubriaco e hai aggiunto una X Ma no, all'Alex. no, proprio, non lo so. Ovvio. Allora io vorrei chiederti altre due cose, anzi una cosa che ne comprende due. Ma chi sono Sabri Troia e Ferguson Troia? Allora, sto vedendo Ferguson Troia di Credit Viper. Aspetta, guarda gli amici là. Questo di Credit Viper, se vedete vi do il suo numero. Aspetta, riguarda Ferguson. Ferguson, Sì. come quello del Bologna. Chiedi a lui, io so che... Ah, quindi è un omaggio a DJ Viper Ferguson. Allora, scrivete nei commenti se volete un'intervista anche di DJ Viper che chiediamo chi è Ferguson. Che perché non è. cognome. Ah, ok. E Sabri? Una troia. Una delle tante ragazze con Una cui... che... Però è molto ricorrente nei tuoi testi, quindi ha avuto magari un impatto importante nella tua vita. diciamo che mi ha messo in quel posto molte volte. Ho capito. E diciamo che quello fa male. Ho capito, quindi è Fa stata una male valvola di qua. sfogo. No, diciamo che quello è stato un sasso da scarpa. Ah, Che tu hai ingigantito, mi lo sale. Perché Ah, è lui che nel guarda, mio la posto canzone è il mio club, era Sabri Troia ogni 2 secondi. Era più Sabri Troia che adesso, con Costantina che fa il cretino. Comunque è colpa sua, eh. Ok, Sabri, è colpa sua. Marco Carraro, vedo il numero. boh. Ascolta, vuoi raccontarci qualche altro episodio prima di chiudere o informarci di qualcosa? Ma tu ti informo che sabato, no, sabato dopo era una scommessa. Sabato devi pagare una scommessa, cioè? Con il mio ragazzo ho fatto una scommessa e Cos'è che hai fatto? lei ti fa Napoli o Milan. Quindi Ah, vuoi raccontarci ai nostri amici che ci ascoltano? mi sono trovato una ragazza nuova. Ah, ok. E quindi? Quindi avevo scommesso che chi perde rimane il vincitore. Ah, ok, avete capito. Ci volete fare anche voi. Bene, passiamo alle ultime domande. Allora, come nelle altre puntate, faremo un quiz di intelligenza per vedere chi è più astuto dell'X-Lab Trash Code. Sei pronto, Alex? No. A posto. Allora, sono domande crescenti dalla più semplice alla più difficile. Allora, mi devi trovare la differenza tra, non so parlare perché non c'è la soluzione. Cioè, scusa, mi devi trovare la parola che non c'entra nulla tra queste. Cane, gatto, fragola, aquila. Fragola, Ok, non direi mai. ok. Di che colore era il cavallo bianco di Napoleone? Questo è il 90 trabocchetto. Mm, Perché fino alla fine del 1800 eh, non si riusciva ad avere la colorazione bianca del cavallo, il cavallo non si riusciva ad avere bianco. Quindi la sua sarebbe grigio, perché fino ai primi del Novecento non si riusciva ad avere la colorazione del cavallo bianco. qui mi hai stupito. Che cazzo? È vero, eh? Ok, Lo sapevi? no, Quindi era grigio. ascoltami. Terza Mm, domanda. In una gara di macchine, mm. se tu superi il secondo, in che posizione vai? Sopra il secondo? Sono io il secondo. Grande Alex. Il medico ti prescrive da prendere 3 pastiglie al giorno, Mm, una ogni mezz'ora. mm. Quanto tempo impieghi a ingoiarle tutte e tre? Mezz'ora. Scusa, sei una ogni Una? mezz'ora. Io? Eh, Ah, di mezz'ora hai detto? una ogni mezz'ora, sono tre, una ogni Un'ora. mezz'ora. Un'ora, scusa. Un'ora. Perché? La prima? Mm. Mi stai stupendo. Ok, allora siamo alla quinta domanda. Un treno elettrico Mm, viaggia da nord verso sud mm, e il vento tira verso ovest. mm. Da che parte va il fumo? West. Ok. Se un aereo
si schianta nel confine tra Francia e Italia. Mm. Dove seppelliscono i sopravvissuti? Sono morti tutti? Non... Dopo ripeti la domanda? Se un aereo crolla Eh. nel confine tra Francia e Italia, dove sotterrano i sopravvissuti? Sopravvissuti non vengono sotterrati, sono vivi? Grande! Pazzesco! Dove è una simile, non arrivato i morti. Quanti mesi hanno 28 giorni? 1 febbraio. Gli altri quanti ne hanno? Allora ci sono quelli 30, novembre, settembre, giugno, Ok? aprile, giugno, 30 giugno, novembre, aprile, giugno, settembre, giugno, settembre e novembre. Sì, ma Alex, io ti ho chiesto quanti mesi hanno 28 giorni. Sono 1 febbraio. Ok, gli altri non ne hanno almeno 28, che ne gade più. 30 o 31, dipende dal mese. Ascolta, passiamo alla ottava domanda. La mamma di Marco ha 4 figli. Mm, Uno si chiama Luca, mm, uno si chiama Sara mm. e uno si chiama Giacomo. Come si chiama il quarto figlio? Marco, Pazzesco, pazzesco, incredibile. Completa la sequenza. 2, 4, 8, 16, 32. 64. Pazzesco. Mi trovi la parola sbagliata? Salmone, tonno, lucertola, trota. Lucertola, Moretti. Facciamo un applauso ad Alex che mi ha stupito e noi ci vediamo alla prossima puntata. Iscrivetevi al canale, se avete commenti o domande ad Alex le potremo fare o in un'altra intervista, oppure se avete qualche curiosità o qualche altro ospite che volete vedere nell'X-Lab Podcast, commentate qui sotto. Ci vediamo alla prossima puntata. Alex X-Lab. Saluto con un sabri, Troia. Adesso sei la tua. Non sta a dire che